E qua, e tu? E one, two, three, four, five, per sfuggire del mondo, ai tristi meli... E che lo fate fare solo a me? Che cor a bocca a muta da Butterfly? E mi riboto, di su. E qua, e tu? E one, two, three, four, five, per sfuggire del mondo, ai tristi meli, si vuole nato con colpo deli. Tre, una volta tanto l'avete blocchato. Adesso mi raccomando, ragazzi, con gli accendi giusti come faccio io. E qua, e tu? E one, two, three, four, five, per sfuggire del mondo, ai tristi meli, si vuole in alto con un colpo deli. Lasciando a terra gli striscianti mostri, l'anima delle i meglio portecci vostri.